Rimanete, rimanete pure in questa postazione. Mancava la solo, eh, qua. Eh, va bene, va bene. Ma tanto per noi è importante proprio rivivere... Perché la musica ha questo grande potere, no? Che ci fa rivivere le cose più belle della nostra vita. Infatti ero lì che chiacchieravo anche, ascoltandovi, eh, in religioso silenzio, ma ogni tanto arrivava... Per esempio Alina, che è una delle presenze fisse del sito, del forum mio, stava dicendo una cosa, mi sembra importante, che dicevi di questi signori? Che questa è musica che piace a tutte le generazioni, proprio tutta. Eh, mi sembra di questo. Giovani, giovani. E, Loretta, tu invece? Ma, eh, io direi che è stato il gruppo più importante che ha fatto... Ho unito la musica classica alla musica pop. E questo mi sembra, sì, mi sembra proprio quasi scontato dirlo. Altro applauso. Grazie. Beccati il ricordo. Ecco, no, rimanete in postazione, perché c'è un'altra canzone. Ci sono le canzoni importanti e ci sono quelle di cui non si può fare a meno. Le imprescindibili. Allora, per chi ha vissuto un altro periodo dopo quello delle miniere, davanti agli occhi miei, signore sono Aris e dei concerti grossi, c'è quell'altro capolavoro che è una meraviglia. Fa tenerezza, fa evoca ricordi tantissimi, una valanga. Parla di carezze, carezze di sera. Quella carezza della sera. Quando tornava mio padre sentivo le voci, dimenticavo i miei giochi e correvo lì. Mi nascondevo nell'ombra del grande giardino e lo sfidavo a cercare, io sono qui. Poi mi mettevano a letto e mi mutava a cena. Lei mi spegneva la luce e l'andava via. Io rimanevo da solo ed avevo paura. Non so più se mi manca di più. Quella carezza della sera, quella voglia di avventura, voglia di andare via. Via, via, via. Quelle giornate d'autunno sembravano interne. Io chiedevo a mia madre dov'eri tu. Che cos'era quell'ombra negli occhi suoi. Io capivo cos'era quell'ombra negli occhi. Io rimanevo a pensare che mi manchi, manchi tu. Io rimanevo a pensare che mi manchi, manchi tu. Che cos'era che cenizote di aiuto. Che cos'era che dov'estero' ok. Che cos'era che nessuna, ilbonesую camminare via. Che cos'era che c'era? Non so più se mi manchi. protecting roboglia di sciolette, iviolo aiuto da mogli tu. Che cos'era che c'era che c'era? Che se mi manchi, qua? Nascere in me, non so più, se mi manca di più, quella carezza della sera, con quella voglia di avventura, voglia di andare via. Non so più, se mi manca di più, la voglia di andare via. A nome di tutto il nostro pubblico, sia di quelli presenti che soprattutto quelli a casa, vi auguro ogni bene e speriamo che ci siano non solo Seven Seasons, ma tantissime altre stagioni. Magari, quando ne avete voglia, vi aspettiamo qui e raccontiamo, ce ne sono di cose da raccontare, no? Ancora. Cioè, noi siamo in giro, in tournée, per far vedere che siamo tornati insieme quelli originali, i vecchi, i vecchi, i vecchi, fra virgolette, fra molte parentesi. E stiamo girando l'Italia, abbiamo scoperto che abbiamo un pubblico che ci vuole bene da morire. Ma come? Io non avevo dubbi. Non ci sono dubbi. Quando ne avete voglia, vi aspettiamo qui e raccontiamo il resto. Abbiamo parlato non solo di voi, ma di tutte le belle persone che avete incrociato, a Fabrizio D'Andrea, a Reverberi, a Lombardi, maestro Lombardi, a Bardotti. Quindi per rimanere in tema, anch'io vi offro una canzone finale con la quale salutiamo, e di un altro grande, di Francesco Guccini, dal quale io ho ripreso canzone e delle domande consuete. Leggendari New Trolls, davvero grazie Gianni, Giorgio, Nico Vittorio, ciao, alla prossima. Grazie. Grazie. Ciao, ciao, ciao. A voi, alla settimana prossima, ciao, grazie. Grazie. Ancora qui a domandarsi e a far finta di niente, come se il tempo per noi non costasse l'uguale, come se il tempo passato ed il tempo presente non avessero stessa amarezza di sale. Tu non sai le domande, ma non risponderei, per non strascinare le parole, e il linguaggio d'azzardo, e ribella lo so, e che bella che sei, di contanto, un silenzio, uno sguardo. Se ci sono, non so, cosa sono e se vuoi, quel che sono sarei, quel che sarò domani, non parlare, non dire più niente, se vuoi, lascia farlo ai tuoi occhi, alle mani. Non andare, non andare, non restare, stai, non parlare, parlami di te. Tu lo sai, io lo so, quanto vanno disperse, trascinate dai giorni, come piena di fiume, tante cose sembrate, credute diverse, come un prato coperto a bitume. Rimanere così, annaspare nel niente, custodire i ricordi, carezzare l'età, è uno stallo, un rifiuto crudele e incosciente, del diritto alla felicità. Se ci sei, cosa sei, cosa pensi e perché, non lo so, non lo sai, siamo qui o lontani, esser tutto un momento, ma dentro di te, aver tutto, ma non il domani. Non andare, vai, non restare, stai, non parlare, parlami di te. E siamo qui spogli, in questa stagione che unisce, tutto ciò che sta fermo, tutto ciò che si muove, non so dire se nasce o un periodo finisce, se dal cielo ora piove o non piove. Pronto a dire buongiorno, a rispondere bene, a sorridere, a salve, dire anch'io come va, non c'è vento stasera, siamo o non siamo assieme, fuori c'è ancora una città.